Luigi Reggianini nasce a Milano nel 1930, è attivo come studente all'Accademia di Belle Arti di Brera negli anni 50 e proprio negli anni 50 ha la fortuna ovviamente di essere allievo di grandissimi artisti come Francesco Messina, come Guido Ballo, come Remo Brindisi che a Venezia era estremamente legato. E poi nel 1950 realizza il suo primo dipinto che è esposto in mostra, si chiama proprio il primo quadro, quindi l'artista ne aveva consapevolezza. E già lì, diciamo, sono in nuce i semi del post-surrealismo di Luigi Reggianini, che si caratterizza e si differenzia rispetto al surrealismo dei personaggi più noti, quali sono Tristan Tzara, Magritte, Dalì, Max Ernst, Francis Picabia, non tanto per un localismo nazionale, quindi non potremmo dire che è un surrealista italiano, in realtà è un surrealista nazionale anch'egli, ma diverso. Quello che invece lo accomuna alla cultura del surrealismo internazionale, e più che altro al cinema di Luis Buñuel, per alcune sequenze, è l'incursione dell'oggetto inquietante, cioè la rappresentazione, lo schema della sua opera è la rappresentazione placida di un paesaggio gentile, di un paesaggio crepuscolare romantico, che a un certo punto però viene violato da un inserto inquietante, da un soggetto che entra in scena in modo inaspettato per colpirci, per scuoterci. Ci siamo preoccupati per questa grande prima di Venezia di non concentrarci solo sul nome e il cognome dell'artista come avremmo potuto fare in una retrospettiva, ma invece abbiamo voluto dedicare la mostra a Venezia con questo titolo Il sonno della laguna genera mostri, Luigi Reggianini. E lì ovviamente la citazione a Goya non poteva essere che al grande padre tutto sommato e precursore del surrealismo internazionale degli anni 10 del Novecento, e devo dire che la mostra fa un omaggio esplicito a Venezia proprio con una sezione dedicata alle sue vedute veneziane, che sono vedute di una Venezia certamente non placida, non pacifica, non consolatoria, ma piuttosto invece orrorifica e inquietante.